Buongiorno a tutti. Oggi vediamo quali sono i problemi più comuni che affliggono i telecomandi chiavi auto e come risolverli. In particolare vedremo il funzionamento della chiusura centralizzata e dell'immobilizer, l'antifurto che impedisce l'avvio del motore. Io sono Alfredo, benvenuti sul mio canale. Attenzione, l'apertura della vostra chiave può comportarne il danneggiamento. Utilizzate le informazioni che seguono a vostro rischio e pericolo. Il telecomando chiave di questa Fiat Panda non funziona correttamente. Premendo i pulsanti di apertura e chiusura, infatti, a volte il veicolo si apre, altre volte no. In alcuni casi questo telecomando funziona solo a distanza molto ravvicinata. Questi telecomandi auto in genere si occupano di due funzioni: l'antifurto immobilizer e la chiusura centralizzata. L'immobilizer non è altro che un dispositivo antifurto che dialoga con la centralina del motore. Ogni volta che si inserisce e si gira la chiave di accensione, un'antenna collocata nel bloccasterzo irradia dell'energia che attiva il sistema di codifica contenuto nel transponder all'interno della chiave. Quest'ultimo emette un codice cifrato che viene ricevuto dall'antenna del bloccasterzo e attiva la centralina immobilizer che autorizza l'accensione del motore. Questo sistema di antifurto è assolutamente trasparente all'utente finale e si riattiva ogni qualvolta si spegne l'automobile. Il transponder è in genere contenuto all'interno della chiave di forma cilindrica oppure parallelepipeda, oppure può essere direttamente integrato all'interno del microchip di controllo della chiusura centralizzata, come nel nostro caso specifico. Questo integrato infatti è distinto in due sezioni: una parte che gestisce il transponder dell'immobilizer, che riceve energia dal blocco sterzo e ritrasmette il segnale codificato, grazie ad un'antenna a bassa frequenza presente sul retro del circuito stampato che funziona a 125 kHz. La comunicazione avviene in half duplex, cioè per metà tempo avviene la trasmissione e per l'altra metà la ricezione dal bloccasterzo. Questa ricetrasmissione è continua a motore acceso, tant'è che con l'utilizzo di un semplice amplificatore audio posto vicino al bloccasterzo è possibile ascoltare il flusso di dati scambiati tra i due dispositivi di cifratura. Questo cable tracker viene di solito utilizzato per intercettare i cavi interrotti, link in descrizione. Sebbene siano intercettabili questi dati, non possono essere decodificati. Per approfondimenti sull'algoritmo ITAG2 di cifratura e sulla sua vulnerabilità, per chi avesse curiosità e anche capacità, vi rimando ad un interessante articolo di cui vi metterò il link in descrizione. A questo punto passiamo alla seconda sezione inerente alla chiusura centralizzata, che permette l'apertura e la chiusura delle nostre portiere, che nel mio dispositivo non funziona correttamente. Il comando funziona ad una frequenza di 433.92 MHz, trasmessa da apposito chip radiofrequenza nel quale entrano gli impulsi di codifica forniti dal PCF7946. In caso di guasto del chip radiofrequenza, il telecomando non trasmetterà alcun comando alla nostra chiusura centralizzata. Ho già affrontato in un video precedente la riparazione di questo chip radiofrequenza, link al video qui in alto a destra. In altri casi a guastarsi può essere direttamente il quarzo da 13.560 MHz. Questo quarzo fornisce la base dei tempi per il funzionamento di tutto il chip decoder. In caso di guasto non verrà generata più la 433 MHz, ottenuta proprio moltiplicando questa frequenza per 32. Occorre infine precisare che spesso e volentieri non esiste un chip di trasmissione radio a sé stante, perché lo stesso è contenuto direttamente all'interno dell'unico chip presente sul circuito stampato. In ogni caso, infine, sarà presente l'antenna trasmittente 125 kHz per la trasmissione del transponder immobilizer. Chiariti questi concetti relativi all'immobilizer e alla chiusura centralizzata,
Concludo questa introduzione dicendo che esistono specifici programmatori ITAG2 per chiavi vergini, ma non sempre sono affidabili. Bene, a questo punto passiamo all'atto pratico e andiamo a riparare questo telecomando non funzionante. Prima cosa andiamo a verificare la sua emissione di radiofrequenza. Questo strumento rileva frequenze dai 10 ai 1000 MHz, frequenze come quelle emesse da questi radiocomandi. Tuttavia, nel mio caso vediamo che l'emissione non è esattamente pura, giacché a volte non trasmette nulla e altre volte appaiono frequenze abbastanza diverse dai 433.92 MHz. Pertanto è certo che questo telecomando non funziona correttamente. Andiamo ad aprirlo e vedere come fare per risolvere questo problema. Giriamo la vite di sblocco del vano portabatterie. Questa procedura può essere anche utile semplicemente per sostituire la pila a bottone. Si tratta di una batteria a bottone al litio modello 2032. Con un utilizzo medio queste batterie hanno una durata di circa 3-4 anni. Andiamo a misurare la tensione di questa batteria. In genere una tensione minima di 2.5 volt è più che sufficiente per l'attivazione. Esattamente 3 volt. Verificate sempre questa tensione direttamente sui connettori del vano batteria piuttosto che sulla batteria stessa, in modo da assicurarvi il buon funzionamento del nostro radiocomando. Scagionata la pila, passiamo ad aprire direttamente il nostro telecomando, che è realizzato con una struttura ad incastro. Con un oggetto non tagliente rimuoviamo la cornice del logo. Separiamo le due metà che costituiscono questo involucro. Potremmo riuscire a vedere i vari incastri che tengono connessi tra loro questi due contenitori, incastri che dovremmo andare ad aprire per accedere alla parte più interna. Se vi sta piacendo questo video, questo è il momento buono per mettere like e valutare anche l'iscrizione al mio canale. Grazie per il vostro supporto. In questa fase utilizzate la massima pazienza e delicatezza per evitare di danneggiare questi incastri. Fatto questo, finalmente potremo avere accesso al circuito elettronico contenuto in questo radiocomando chiave. Prestate attenzione anche alla molla presente su questa lama. Andiamo ad estrarre il circuito stampato. Verifichiamo innanzitutto visivamente il circuito stampato per scongiurare la presenza di cortocircuiti oppure danneggiamenti sui vari chip, di cui ora conosciamo perfettamente il funzionamento. Per i problemi visti in premessa sulla apertura e chiusura centralizzata, in questi casi la parola d'ordine è pulizia del radiocomando. Grasso, polvere, umidità, sabbia possono alterare le caratteristiche dei componenti e di conseguenza la funzionalità di tutto il circuito sarà compromessa. Si tratta di un problema comune a tutti i radiocomandi. Per evitare questo, spesso il produttore inserisce della resina nei punti a radiofrequenza più delicati, lasciando ahimè scoperti tutti gli altri collegamenti del circuito stampato. Il deposito di sporco può alterare la frequenza del radiocomando, ma anche il tipo di codici inviati dal microprocessore. Con una buona illuminazione possiamo verificare la presenza di questo sporco sul circuito stampato che altera le sue caratteristiche funzionali. In altri casi il problema potrebbe essere meccanico, cioè legato ai pulsanti microswitch che attivano le varie funzioni. Per scongiurare questa ipotesi andiamo a testare questi 3 microswitch con l'utilizzo di un tester di continuità da me autocostruito. Anche il video di realizzazione di questo tester di continuità per giunzioni lo trovate in alto a destra. Primo pulsante funziona correttamente. Secondo pulsante idem anche per il terzo. Scongiurati dunque questi 3 pulsanti, andiamo ad effettuare la pulizia vera e propria. Io utilizzo del WD-40 che permette anche di rimuovere eventuale grasso o acqua presenti sul circuito stampato, e con uno spazzolino vado a spazzolare queste piste in modo da togliere ogni residuo. Per concludere questa pulizia vado anche a spruzzare dell'aria compressa
in modo da rimuovere anche il VD40 in eccesso. Questa accurata pulizia, che potrebbe sembrare un'operazione banale, spesso fa la differenza nei risultati finali. Verifichiamo con dell'ottima luce la presenza di ulteriore sporco su questo circuito stampato, eventualmente procedendo ad una nuova pulizia, dopodiché possiamo procedere a rimontare il tutto. Prima che me lo chiediate in tanti, vi ricordo che non effettuo riparazioni per conto altrui anche su questi telecomandi, tuttavia per eventuali consulenze potete scrivermi all'indirizzo riportato in descrizione, eventualmente anche allegando qualche foto del vostro telecomando. Laddove possibile cercherò di rispondervi. Una volta reinserito il vano portapile al suo posto e aver bloccato anche questo contenitore, andiamo a testare il telecomando appena pulito. Per l'occasione tiro fuori il mio scanner Uniden UBC 180 XLT in grado di scansionare varie frequenze, tra cui quella di questo trasmettitore. In questo modo riuscirò anche a farvi sentire il rumore dei codici trasmessi sulla frequenza del trasmettitore radio. Anche per questo tipo di scanner radiofrequenza troverete il relativo link in descrizione. Per budget più economici però torniamo al nostro tester per radiocomandi visto all'inizio. Anche se la misura non è propriamente esatta, comunque il tester ci conferma il buon funzionamento di questo radiocomando appena riparato. È il momento di effettuare una prova pratica sul campo, allorquando adesso il mio radiocomando apre e chiude perfettamente le portiere della mia piccola Fiat Panda. Pertanto anche questa riparazione è andata a buon fine. A questo punto, in conclusione del video, vi offro un piccolo trucco su come testare l'intensità a radiofrequenza di un telecomando con l'utilizzo di un tester e di un semplice componente elettronico, un diodo al germanio in grado di rilevare la radiofrequenza e trasformarla in tensione. Applicando questo diodo ai puntali del mio tester e avvicinando il componente alla chiave è possibile verificare l'intensità del segnale radio prodotta dal telecomando, naturalmente senza indicazione della frequenza corretta. Premendo il pulsante, il diodo rileverà la tensione fornita da questa radiofrequenza indicandoci l'emissione radio. Non è certo un attrezzo professionale, ma può esserci d'aiuto per una prima diagnosi sul funzionamento del trasmettitore radio. Bene amici, anche per oggi è tutto dal mio laboratorio. Se vi è piaciuto questo video mi raccomando mettete like e iscrivetevi al canale. Io come al solito vi ringrazio per la visione e vi do appuntamento ad un mio futuro prossimo video. Ciao!